È bello amare il calcio. Lega Serie A e Team presentano la Serie A Team. Amici della Serie A Team, buon pomeriggio e ben ritrovati da Luca Corradi. Allo stadio Luigi Ferraris, Genoa e Fiorentina si affrontano per la 36esima giornata, la 17esima di ritorno, la terz'ultima di campionato. E si comincia, amici della Serie A Team, fra Genoa e Fiorentina, si inizia qui, buon divertimento. Palla per Saponara dentro l'area, il dribbling all'indietro, poi Vertù, Perin. Da Bertolacci per Medeiros, di testa arriva anche Iliemark, dietro di lui Rosi, spazio per il traversone, viene effettuato poi di testa Rossi, grandissima occasione per il Genoa, cestinata dal Pepito. Calcio d'angolo per la Fiorentina, palla lunga sul dischetto del rigore, Biraghi cerca il sinistro, bellissimo, fuori di poco, di controbalzo. Benassi cerca Simeone, palla buona, Simeone dentro l'area, su di lui Eliamic che ha chiuso la diagonale, poi Benassi, Benassi! Il vantaggio della Fiorentina al 43esimo, all'improvviso, dall'altra parte segna la viola. Erano 3 minuti che il Genoa premeva e invece è bastata un'azione per vie verticali. Pronto ad entrare in campo Pandev, eccolo qui. Entra dunque il giocatore Brian Dabo, francese classe 92, scuola Montpellier. Iliemark cerca lo scambio con Medeiros che avviene in questo momento, palla buona, Bessa, Bessa indentro, rete! Giuseppe Rossi! Chiesa, palla dall'altra parte, Dabo, destro, Dabo, palo! Subito la Fiorentina, vicina al 2-1. 21esimo, entra Eiseric. Per Iliemark, palla all'indietro, arriva lì e c'è il gol subito di Lapadula! 30 secondi nemmeno dall'ingresso in campo, esplode il Ferraris, 2-1 Genoa! Adesso il fallaccio di Pandev che si becca il rosso addirittura. Biraghi, Dabo, palla in mezzo, Perin allontana e Eiseric, rete al volo, il 2-2 della Fiorentina. Attenzione, Falcinelli in mezzo, Dabo, rete! Il vantaggio della Fiorentina, minuto 35, la ribaltano i cambi di Pioli. Prima Eiseric e poi Dabo. Fischietto in bocca per Manganiello che fischia e la chiude qui. La Fiorentina espugna Genova, vittoria importantissima.